Va ora in onda Potere al Popolo. È che c'è un po' di raffreddore, allora non sento quel profumo di napalm la mattina presto. Buongiorno, 4 minuti dopo le 11 e qualcuno ci vede lontano, no? Dice, perché Radio Libertà manda in onda queste basi, questi pezzi, questi... Non sta succedendo assolutamente nulla. Certo, le dichiarazioni di Cavo Dragone dappertutto, e il fatto che nessuno sia riuscito a intervistarlo, eccolo qua, è Francesco che si sfoga, perché la mattina poi la mattina è così, il pomeriggio diventa buono e va in giro francescanamente, fratello, a baciare tutti quanti. Infatti io cerco di non fargli mettere il turno pomeridiano perché è peggio di Gabriella Monti, quando ti bacia lui torna, Gabriella Monti anche questo mercoledì alle 15 è tornata la trasmissione, mi ritorna in mente, e oggi ritorna anche Borgonovo con la sua cittadella, ore 13, il vice direttore della Verità è tornato in onda su Radio Libertà. Ancora il buon mattino da Sammy Varin, certo si ride e si scherza, si cerca di sdrammatizzare il momento, nato Mosca, tensione alle stelle, scrive il Corriere, dopo le parole di Cavo Dragone. Prima o poi lo intervistiamo, questo Cavo Dragone. Sarebbe bello capire cosa ne pensa il generale Vannacci. Secondo voi? Mi state scrivendo in molti a 340-6709-659 e vi ringrazio. Avremo modo in quest'oretta di leggere anche i vostri WhatsApp, così come di parlare di musica indipendente con i 3 o'clock, signori. Intervistiamo per qualche minuto Marco perché ci commenta la sua nuova canzone con il suo gruppo New Religion, è un pezzo fortissimo e che parla dei tempi attuali, quello che stiamo vivendo, diventati schiavi degli schermi luminosi, dei nostri telefonini, sono loro i nostri nuovi dei. Ma a proposito di nuovi dei, alle 11:30 arriveranno con noi gli amici di Dico No alla droga, un'associazione nazionale sparsa un po' in tutta Italia che gira in oratori, in classi, a parlare con i giovanissimi per spiegare loro la schifezza di momento che stanno vivendo e il fatto che ormai queste pastigliette di droga le trovi veramente ovunque e ci vengono a trovare più o meno ogni anno gli amici di Dico No alla droga e ogni anno a me sembra che vada sempre peggio. A voi? Potete già scrivermi se avete qualche domanda da fare loro al 340 67 09 659. Subito però c'è il Qui Parlamento e ci colleghiamo con Ingrid Bisa. Qui Parlamento. Deputata Bisa, prego. Grazie Presidente, colleghe e colleghi, Ministro Roccella. Prendo la parola in quest'Aula oggi 25 novembre, giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne, a sostegno del disegno di legge che introduce nel nostro ordinamento il reato autonomo di femminicidio e rafforza l'intero sistema di prevenzione, protezione e repressione della violenza contro le donne. È una riforma necessaria, attuale, coerente con l'evoluzione del nostro diritto penale. È una riforma anche questa voluta con forza dalla Presidente della Commissione Giustizia del Senato, Giulia Bongiorno, che ringrazio. Ma perché un reato autonomo di femminicidio è stato necessario introdurre nel nostro ordinamento? Parto dal cuore della proposta. L'omicidio è già punito in modo severo nel nostro ordinamento. Perché allora tipizzare il femminicidio? In sostanza per 3 ragioni. La prima ragione: non tutti gli omicidi sono uguali nella loro matrice di odio e dominio. Il femminicidio è l'uccisione della donna in quanto donna, perché rifiuta il rapporto, perché rivendica libertà, perché sfugge al controllo. È un crimine che porta impressa la finalità di discriminazione e prevaricazione.
Se il diritto vuole essere strumento di civiltà, deve denominare in maniera corretta ciò che accade nel nostro paese, non nasconderlo sotto categorie generiche. Dare un nome è il primo atto di giustizia. La seconda ragione è la prevenzione, è il segnale culturale. Tipizzare il femminicidio significa inviare un messaggio chiaro e inequivocabile. Lo Stato riconosce la specificità della violenza e la contrasta con strumenti dedicati. Le leggi non cambiano da sole la cultura, ma disegnano confini, responsabilità, conseguenze. Qui il confine è netto. Chi uccide per odio nei confronti di una donna, per controllo, per possesso, commette un reato tipizzato. E la terza ragione, la tutela delle vittime e dei loro familiari. La qualificazione autonoma consente statistiche affidabili, corsie procedurali coerenti, obblighi informativi più stringenti ai parenti e un migliore coordinamento con le misure civili e di indennizzo. È un vantaggio operativo, non solo simbolico. E voglio fare una panoramica veloce dal codice rosso a questo disegno di legge, una linea di continuità che si rafforza nel nostro Paese. Questa riforma infatti non nasce nel vuoto, è il passo successivo di un percorso iniziato con il codice rosso che ha accelerato le indagini, ha ampliato il catalogo dei reati con il revenge porn, la costrizione a matrimonio, la deformazione permanente dell'aspetto, la violazione dei divieti, ha rafforzato le misure cautelari e messo al centro l'ascolto della vittima. Quel passo ha funzionato, ha dato priorità procedurali, ha alzato l'asticella dell'attenzione delle forze dell'ordine, ha fatto crescere la consapevolezza sociale. Ma perché ci dicono che non basta? Ma l'esperienza ci dice che non basta. Perché? Perché alcuni casi estremi, quelli in cui l'uccisione arriva come esito di una spirale di controllo, di minacce, di stalking, di violenza, non erano pienamente riconducibili a una fattispecie autonoma, capace di riflettere la specificità del movente e dell'assetto di potere che lo alimenta. Il disegno di legge colma questa lacuna e consolida questo quadro. Introduce appunto il reato autonomo di femminicidio con la pena dell'ergastolo, rafforza la rete delle aggravanti per i reati correlati, lesioni, violenza sessuale, stalking, revenge porn, interruzione di gravidanza non consensuale, mutilazioni genitali, deformazioni permanenti quando sono connotati dagli stessi elementi del femminicidio. Rende più efficaci le misure cautelari, ampliando i casi di custodia in carcere, aumentando le distanze minime dai luoghi della vittima, potenziando il controllo elettronico dei braccialetti e degli obblighi di informazione. Rafforza l'esecuzione della pena, limiti mirati ai benefici, valutazioni scientifiche di almeno 1 anno, comunicazioni obbligatorie alla persona offesa e ai congiunti. Estende le tutele processuali, il diritto della vittima a essere informata del patteggiamento, a essere sentita dal pubblico ministero, deroghe mirate ai termini delle intercettazioni nelle ipotesi più gravi, consolida le tutele civili ed economiche per orfani e vittime, semplificando indennizzi e gratuito patrocinio. Investe sulla formazione di magistrati e operatori sanitari per prevenire stereotipi e vittimizzazione secondaria. Rafforza la raccolta di dati e il coordinamento tra norme penali e civili perché la giustizia non sia un labirinto ma un percorso integrato. È dunque un secondo tempo del codice rosso e del codice rosso rafforzato. Non lo sostituisce, lo porta a maturazione. Chi insinua che una legge non ferma la violenza è vero. Nessuna legge da sola cambia le relazioni, i linguaggi, le gesta quotidiane, ma senza la legge anche l'educazione, la prevenzione, il lavoro culturale si schiantano contro l'impunità e l'indifferenza. Il diritto è il modo con cui lo Stato
prende posizione e protegge chi è esposto. Questa riforma non è un gesto contro qualcuno, è un gesto per qualcuno, per le donne che hanno detto no e hanno pagato un prezzo, per i figli che non devono perdere 2 volte la madre e la stessa infanzia, per gli operatori che chiedono regole chiare, per l'Italia che vuole essere all'altezza dei suoi valori. Colleghe e colleghi, votare questo disegno di legge significa riconoscere la specificità della violenza più estrema nei confronti di una donna, dotare lo Stato di strumenti migliori per intervenire prima e punire meglio, proteggere le vittime e i loro familiari con diritti effettivi non solo sulla carta, proseguire il cammino iniziato con il codice rosso, portandolo a un livello superiore di coerenza e di integrazione. Stiamo chiamando per nome un crimine che esiste e che pretende da noi coraggio e responsabilità. Il diritto non può riportare in vita chi è stato ucciso, purtroppo, ma può salvare chi oggi chiede aiuto, può educare con la forza mite delle regole, può insegnare a tutti, anche per chi non vuole vedere, che la libertà delle donne di essere se stesse non è negoziabile mai. Per queste ragioni, a nome del gruppo Lega, annuncio il voto favorevole al disegno di legge. Qui Parlamento. Vultures come out to break, cowards play the game, laugh and cry until you die. No mercy, no discount. Welcome to the business of shame. Lies, abuse, pain are the rules. Lust and pleasure, the cornerstones. The promised land is here. It's a new religion, connected to oblivion, deceiving your senses. It's all you see. It's a new religion, connected to oblivion, deceiving your senses. That's all you want. We take the charm of clean page, like sheep to the gallows. Inside the lies, outside the truth, the last temptation, so blind. It's a new religion, connected to oblivion, deceiving your senses, that's all you seek. It's a new religion, connected to oblivion, deceiving your senses, that's all you want. That's all you want. Believe in what you see. Believe in what you hear. Believe, believe, believe.
non potevo lasciarmeli sfuggire, signori. Li ho incrociati per caso tra una mail e l'altra e mi sono innamorato di questo pezzo. Da una parte il buon rock di un tempo, dall'altra parte cantano un qualcosa di molto attuale, la nuova religione, signori. Attenzione, duplice significato. Siamo ormai vicinissimi a Natale e vediamo che c'è qualcuno che sposta completamente persino le nostre tradizioni, al di là della religione, quella vera, dicendo che non è più Natale, che non c'è Gesù bambino, cancelliamo le figure del presepe, non facciamo vedere i volti perché è tutto più inclusivo, perché la nuova religione è un'altra. E in questo caso i 3 O'Clock con New Religion ci parlano della nuova religione del web. Con noi c'è Marco. Grazie Marco. Ciao, buongiorno a tutti di Radio Libertà, buongiorno, eccoci, Piacere. siamo pronti per le festività. Piacere, questa è la festa, signori, che vi fanno i 3 O'Clock, da cercare subito su YouTube, questa New Religion, ma immagino ci siano altre storie che raccontate, insomma un'attualità molto vera, sempre più disumanizzata, ormai l'apparenza ha sostituito la sostanza e gli dei sono lì negli schermi luminosi. Marco? Assolutamente. Quando ho scritto questo pezzo, il testo, perché la musica è del nostro chitarrista, di Federico, lo voglio precisare perché insomma lui è sempre è quello che scrive la maggior parte dei brani, ma questo brano ce l'avevo carico insomma da un bel pezzo, e ho voluto insomma toccare questo tasto della nuova religione, che sarebbe appunto, come dicevi te, internet, la rete, che è diventata appunto una nuova religione perché ti fa connettere all'oblio e quindi ti porta alla perdita dei sensi e quindi tutto quello che cerchi è solamente lì e non più nella realtà. Questo in poche parole per esprimere questo concetto, che se no andrebbe molto, molto per le lunghe. No, va per le lunghe, ma ragazzi, ci siamo immersi. Qui parliamo dei giovani, giovanissimi, ma anche di noi grandi che ormai, sembra incredibile, ma anche io ormai lavoro perennemente col mio telefonino in mano. Senza telefono non riesco più a fare assolutamente nulla, quindi sono diventati dei veri e propri dei, ma impongono anche di adorarli e di adorare ciò che ti offrono, perché sapete c'è quel famoso algoritmo per cui loro ti propongono quello che tu vai cercando, a parte aspirapolveri e cose varie che se le guardi una volta poi finché non le compri, anzi anche dopo le hai comprate continuano a farteli vedere, no? Ma qualunque interesse tu abbia e immediatamente il telefonino ti risponde proponendo tutto quello che ruota intorno al tuo interesse e non soltanto. Ed è bello che artisti come voi lo facciano notare con un pezzo assolutamente forte, potente come questa New Religion. D'altronde voi siete partiti come una cover band e siete poi passati ai brani originali, salendo anche su palchi importanti, uno di un teatro chiamato Ariston. Noi, come dici te, siamo partiti qualche anno fa con le cover e poi negli ultimi anni ci siamo addentrati nel mondo degli inediti, perché c'era proprio una necessità, c'era un'urgenza di scrivere questi brani, perché arrivati con una certa esperienza sui palchi, una certa esperienza anche mentale, appunto c'era questa urgenza di scrivere questi brani e scrivere cose come queste, perché era appunto importante farlo. E come dicevi te, i palchi importanti come Sanremo Rock che abbiamo fatto quest'anno, che è stata un'esperienza bellissima, ci ha fatto conoscere anche realtà
molto, molto importanti, capire che su quei palchi bisogna andarci con professionalità, con una certa umiltà e dare sempre il tutto per tutto. Quindi come se fosse l'ultimo live, come se fosse l'ultima volta che si calca un palco. Bello. Quindi, E diciamo che chi assiste ai vostri spettacoli non si annoia. Guarda, assolutamente, perché noi abbiamo questa matrice rock che deriva insomma molto dal rock blues e quindi dai vecchi miti, insomma, dalle leggende come gli AC/DC e le Zeppelin, gli Stones. Quindi noi mettiamo sudore e sangue, insomma, facciamo spettacoli diciamo molto crudi, molto, molto d'impatto. Speriamo con questi pezzi insomma di dare ulteriore spazio a questa voglia di dare sempre il tutto per tutto sui palchi. Guarda, se poi parlate appunto di attualità, traducendola con il vostro rock, la vostra forza, la vostra potenza, attirate anche un pubblico molto più variegato, e quindi ci troverete i ventenni, ma ci troverete anche i quarantenni che ricercano questi segnali anche dalla musica rock, sempre più scombinata, ormai sempre più comprata molto spesso da certe ideologie. Sì, io volevo dirti, scusa se ti ho interrotto, che la musica ormai si è frammentata, soprattutto nel nostro paese, dove c'è la trap, c'è il rap, c'è la musica pop. Però noi nella nostra nicchia, perché ormai si lavora solo in nicchie, insomma, ecco, soprattutto in quelle cose che non sono mainstream, bisogna lavorare bene e farlo duramente. Noi ci viviamo in una nicchia, caro Marco, siamo una radio di nicchia, ma una radio potente, quasi come voi, che trasmette concetti potenti, che ribalta completamente la rassegna stampa quotidiana, mettendo sul tavolo quelle che per noi sono le vere notizie. E la musica, signori, è soltanto indipendente. I signori che girano a Sanremo, non le grosse grasse radio, qui non girano. Marco, 3 O'Clock, dove troviamo la vostra musica, dove vi possiamo trovare sui social, e magari anche se fate qualche serata, giustamente vi cerchiamo sui social per venirvi a vedere. Allora, guarda, noi ci potete trovare, come dicevi te, oltre ai social, ci potete trovare su tutte le piattaforme, quindi Amazon Music, Spotify, ci potete trovare anche su internet. Noi abbiamo anche un bellissimo sito che è 3o'clock.it, potete trovare lì le novità, quindi a questo punto anche i live e le cose che abbiamo fatto, la nostra storia, quindi le foto, e volendo anche del merchandise per chi volesse acquistare qualche cosa, qualche maglietta, quindi ecco, siamo ben presenti sulla rete. Ci piace. Scusami, finisco un attimo dicendo che stiamo preparando dei live per inizio anno, perché adesso ci stiamo concentrando su nuovi brani, quindi stiamo in studio e stiamo preparando delle nuove batoste, dei nuovi pezzi potenti da farvi sentire. Ci piace, vi amiamo, ma soprattutto li amiamo i vostri pezzi, e quindi Marco, è un ordine: quando esce qualcosa di nuovo, di potente, di significativo, tu me lo invii via WhatsApp e io lo faccio sentire ai nostri ascoltatori, richiamandoti di nuovo e ricordando quelli che sono gli ordini musicali di nicchia, ma che fanno veramente la differenza nella nostra vita di tutti i giorni, la musica dei 3 O'Clock. Grazie Marco! Grazie a te, buon lavoro, buona giornata, e un saluto a tutti gli amici di Radio Libertà da parte del 3 O'Clock.
e buone feste. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Cari amici, care amiche, cari tutti di Radio Libertà. La Leti, sono Alberto Acerbis, sto ogni volta a presentarmi perché sennò non finisce più, non è neanche giusto, mi conoscete. La Leti, la nostra confezione di Natale, che poi si chiama Letizia, però in confidenza la chiamiamo la Leti. La Leti è straordinaria. Quando uno la apre, la Letizia, la prima cosa che vede non è lo zampone, come si chiama, le lenticchie, le caramelle, no. La prima cosa che si vede nell'aprire Letizia è una poesia in pergamena che parla dell'amicizia. Sentimento nobile. Quindi cosa succede? Vi ricordate quando eravate più piccolini? Spero che succeda ancora, lo spero vivamente che succeda ancora. Prendi il più piccolino della compagnia Natale, mettilo sul tavolo, leggi la poesia e lì uno dice: cavolo, chi ha avuto questa idea? Perché un diamante, se non ha dentro il cuore, se non c'ha la poesia, è un pezzo di vetro. È meglio un fiore di campo dato col cuore. Letizia nasce così. Poi trovate l'olio Acerbis, qua imbottigliamo sul lago di Garda, che non si trova nei supermercati, una delizia, una cosa pazzesca. Poi trovate le 3 specialità gastronomiche, poi trovate il pandorato da 1 chilo, lievito madre, 48 ore di lievitazione incartato a mano, bellissimo. Non vi dico il resto perché è una sorpresa. E poi c'è 3 specialità gastronomiche, insomma 59 euro, chiamate 030 68 44 08 oppure olioacerbis.com. La Leti vi aspetta. Ciao. stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No heaven below us. Above us, only sky. Imagine all the people living for today. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you're entering us, and the world will be as one. Accendi il tuo Energy Friday. Se passi a Plenitude con l'offerta Fixa Time entro il 2 dicembre, hai il 20%. Anche la pubblicità, ma sì, ma noi siamo pubblicitari, scusami. Oh, ci siamo sentiti un pezzo bellissimo che ci ha portato a un'atmosfera in versione natalizia stupenda, che poi proseguiremo nelle prossime settimane perché, ve l'ho assicurato, ogni giorno un pezzo natalizio per protesta, questa deriva ogni anno peggiore che ci obbligano a fare certi ben pensanti. Abbiamo ascoltato Giulia Prisco, signori, con la sua Imagine, una compilation di Natale appena uscita che trovate su tutti gli store digitali e su YouTube. Giulia Prisco, cercate così, lei è attrice, cantautrice e performer. Fermi tutti, parliamo con gli amici di Dico No alla Droga. Una volta all'anno all'incirca vengono a trovarci
va sempre peggio, io non ho più parole ormai, ogni volta che arrivano c'è qualche aggiornamento in negativo. Prima di tutto ve li presento, il presidente di Dico No alla Droga, Oreste De Paoli. Ciao! Ciao a tutti, ciao! Coraggioso che in mezzo a tutti gli impegni quotidiani di lavoro eccetera ci ha messo questa missione importantissima: parlare con la gente, parlare soprattutto ai ragazzi, e parlare negli oratori, parlare a scuola, parlare negli eventi. Parlare di cosa? Parlare di droga, parlare di ciò che i nostri, ormai devo dire anche bambini, troppo facilmente hanno in mano. Con Oreste De Paoli c'è anche un artista che ha fatto la sua missione in versione musicale, certamente, è quello che abbiamo sentito prima con il pezzo Dico No alla Droga, e poi ve lo rifaccio assaggiare. Vince Ruggero, ciao! Ciao a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà, grazie di seguirci. È un piacere soprattutto perché ci portate messaggi, e quelli che non ci sono sui giornali. Io faccio ogni giorno rassegna stampa, di droga non se ne parla più. In compenso, rispetto a un anno fa, l'ultima volta che siete venuti qua, adesso sono di moda i Maranza. È ormai Maranza time, certo, e ogni giorno succede qualche cosa quando non ci sono violenze sessuali, uccisioni. Ci sono gli attacchi da parte di questi ragazzotti, quasi tutti figli del barcone, ma a dirlo è Semivarin, razzista in senso buono, quasi tutti che insegnano ai nostri figli come ormai si deve vivere nelle grandi città, e quindi col macete da tasca in tasca, appunto, quasi tutti drogati. Ma ci metto un punto interrogativo, lasciami un po' di speranza. Oreste De Paoli, vorrei che cominciaste, chiaramente se qualcuno ha qualcosa da dire, ragazzi, questa, come si chiama questa radio? Si chiama Radio Libertà. Chiamate 0292947222 o inviate un WhatsApp al 340 6709 659. Parliamo di droga, ma non soltanto, di tutto ciò che sta intorno alla droga. E troppo spesso si scherza anche sullo spinello o sulla sigaretta elettronica fumata dai dodicenni. Non so da dove volete partire, però vi invito, Oreste e Vincent, fate come se steste, bellissimo questo, perché stesse parlando, come se stavate parlando, che in futuro parlerete con ragazzi giovani, quelli con cui parlate quasi quotidianamente nei vostri eventi, e stiamo guardando in radiovisione proprio le immagini di moltissimi eventi che state facendo non soltanto nella Bergamasca. Noi facciamo capo in quella zona o in Lombardia, ma in tutta Italia ci sono rappresentanti di Dico No alla Droga. Fate finta di parlare con loro, con questi ragazzi, come li intercettate, come attirate la loro attenzione, che è la cosa più difficile oggi, attirare l'attenzione di questi ragazzi giovani e mantenerla, l'attenzione. Oreste e Vincent, a voi. Allora sì, diciamo che noi tendiamo molto ad andare appunto in mezzo ai ragazzi, quindi principalmente la nostra attività viene fatta nelle scuole, ma anche negli oratori, associazioni sportive, tutti quei posti dove possiamo trovare questi ragazzi, e le conferenze che teniamo solitamente durano 2 ore, e quando magari parliamo con i docenti o con gli organizzatori ci dicono: ma 2 ore sono un po' tante, non riusciamo a tenere l'attenzione dei ragazzi. Però io gli dico sempre: non vi preoccupate, perché quando parliamo di droga e argomentiamo, diciamo, la conferenza, i ragazzi stanno attentissimi e svegli, ma perché interagiamo con loro. Non è un flusso unico che noi parliamo, loro ascoltano e basta. Anzi, ci interessa sapere qual è il loro punto di vista, e arriviamo, e diciamo che la conferenza non è una conferenza dove gli diciamo: la droga fa male, non devi fare uso di droga. Assolutamente no, oddio, lo scopo finale è quello, ma lo facciamo tramite un ragionamento, cioè noi gli diamo delle nuove informazioni, nuovi dati, nuove informazioni, e loro tramite il ragionamento arrivano loro a comprendere e a capire che la droga fa male e non ne devono fare uso.
E questo qua è un po' il punto forte dei nostri interventi, perché, come ti dicevo, appunto, sono loro che arrivano a comprendere e a capire che non devono fare uso di droghe. Per esempio, settimana scorsa eravamo al Pesenti a Bergamo, abbiamo tenuto conferenze a tutte le prime e tutte le seconde, e addirittura mi è rimasto nel cuore veramente un commento, perché poi alla fine chiediamo ai ragazzi di commentare, e c'è stato un ragazzo che ha scritto: guarda, io mi faccio le canne e ero convinto che non facessero male, che non creano dei danni, e addirittura avevo iniziato anche a fumarmi il crack, ma dopo quello che voi mi avete detto io smetto di fare tutto e non voglio più far niente e cercherò di non toccare più nulla in tutta quanta la mia vita. E queste qua sono cose, ti dico la verità, mi aveva molto commosso quando ho letto questo pensiero di questo ragazzo, e addirittura noi diciamo di scrivere i feedback senza mettere nome e cognome, ma lui ha voluto mettere proprio anche il suo nome e cognome, proprio per onestà e anche per rispetto in quello che stavamo facendo. E ti dico la verità, sono rimasto veramente allibito e a bocca aperta, e questa è un po' la paga per noi volontari che facciamo questo tipo di cose, perché dico sempre anche ai miei volontari: se anche in tutto quello che abbiamo fatto in tutti questi anni ne avessimo anche salvato solamente uno, è valsa la pena tutti gli sforzi e tutto l'impegno che ci abbiamo messo. E come. Adesso do la parola anche a Vincent. Intanto però trasmettiamo uno spezzone della tua canzone, Vincent Ruggero. Ricordiamo Dico no alla droga, si chiama questo pezzo, che si trova facilmente su YouTube, anche con un bellissimo e potente video. Ce ne ascoltiamo e ce ne guardiamo uno spezzone, e poi giustamente proseguiamo anche con i vostri messaggi al 340 6709 659. All'inizio ti sembrerà di vivere una favola, tutti quanti attorno a te ti sorridono, e se capita una sera che non ce la fai, sicuramente ci trovi qua. Se rincorri la fortuna non la afferri mai, vieni qui con noi, ti divertirai. Dico no alla droga, dico sì alla vita, dico no alla droga, dico sì alla vita, dico sì alla vita. Se la vita intorno a te diventerà traumatica, è il momento giusto, sai, per rinascere. E se capita una sera che non ce la fai, sicuramente ci trovi qua. E se insegui la tua vita non la prendi mai, vieni qui con noi, ti divertirai. Dico no alla droga, dico sì alla vita, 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 dico. Non ci stancheremo mai di dire no alla droga, anche in musica, visto che è anche il titolo di questo pezzo. Dico no alla droga, Vincent Ruggero. Lo trovate su YouTube, sugli store digitali. Vincent è un artista che ha fatto
in parte della sua vita una missione. In questo caso, in questo pezzo ci hai messo tutto te stesso, da artista, da cantante, hai voluto dedicare questa canzone e questo video a un problema che esiste da sempre, ma che mai, come in questi ultimi mesi, viene sottaciuto, quasi fosse la normalità, o quasi si volesse esorcizzare per non parlarne. Allora, se non ne parlo vuol dire che non esiste? Vincent. Allora, grazie intanto, ripeto, dell'invito, perché è sempre bene parlare di questo tema ai ragazzi, ai giovani soprattutto. Io ho voluto dare il mio piccolo contributo musicale per arrivare alle corde magari di chi ama una canzone rock e preferisce che un messaggio del genere arrivi da un artista, da un cantautore, piuttosto che magari dai genitori o dai parenti che mettono in guardia in modo generale di non avvicinarsi alla droga, che poi quando ti dicono così è proprio la volta che invece lo spirito giovanile dice no, voglio andare, sono curioso, voglio sperimentare, perché lo fa l'amico, perché l'ha fatto quello che fa il bullo della classe, per cui insomma scelgono modelli probabilmente opinabili, sbagliati, oserei dire. Però è quell'età dove uno vuole scegliere lui cosa fare della propria vita, che esperienze vivere e così via. E purtroppo, come dicevo poco fa, la droga non guarda in faccia a nessuno e tantomeno l'età, perché davvero si sta abbassando ormai anno dopo anno. Si parla anche di veramente ragazzini di 10 anni che iniziano la loro prima esperienza e con la canna fanno un tiro piuttosto che altro, no? Però in ogni caso noi dell'associazione non vogliamo essere moralisti e dire no, la droga fa male, non dovete drogarvi, eccetera, eccetera. Ognuno è libero e deve, come dire, scegliere cosa fare della propria vita, però deve essere messo in guardia, deve comprendere che cosa è questa droga qui, che effetti può dare anche a livello mentale. Anche, insomma, non è una cosa da prendere, come dire, alla leggera. Io penso, come dire, che emozioni del genere sia più bello trovarle nello sport, per esempio, proprio nella musica, ok? Per cui quando vedo ragazzi ai concerti dico, caspita, guarda che divertimento, e non hai bisogno di un additivo, di qualcosa che ti spinga oltre, no? Meglio stare in controllo, insomma, di noi stessi. È vero, sì. È vero, e ci sono altri divertimenti che funzionano e come. Chiaro, ci vuole questa informazione che ormai è diventata una vera e propria controinformazione, perché, ribadisco, sui quotidiani, sui giornali non se ne parla. Si parla dei Maranza, di quello che combinano i Maranza, ma non si scrive che gran parte di questi Maranza utilizzano per diventare tali droga. Ferdinando ci scrive: carissimi, bravi per l'iniziativa. La mia domanda era, oltre al dibattito con i ragazzi, fate vedere video e immagini crude? A mio avviso è molto importante. E allora, Oreste, spieghiamo di cosa si parla, come si parla nei vostri incontri. Ricordiamolo, ci sono anche insegnanti che ci stanno ascoltando. Dico no alla droga si trova facilmente su internet e su Facebook, poi ci sono anche tutte le sezioni locali in tutta Italia e vengono a parlare nella vostra scuola. Oreste De Paoli. Sì, esatto. Allora, una piccola precisazione, dico no alla droga, l'associazione che noi abbiamo a Bergamo, di cui sono il presidente, e poi c'è l'associazione nazionale che si chiama Mondo Libero dalla Droga Italia, di cui sono vicepresidente e direttore esecutivo a carattere nazionale. E quindi calcolate che a livello italiano abbiamo più di 500 volontari e abbiamo gruppi in tutte le maggiori città d'Italia, isole comprese, e come dicevi te prima, appunto, facciamo veramente moltissimi eventi. Siamo stati appena presenti anche a Lucca Comics, dove abbiamo distribuito più di 35.000 opuscoli di prevenzione direttamente a ragazzi, perché lì c'è veramente un'infinità di pubblico dell'età a cui noi ci vogliamo rivolgere, quindi abbiamo trovato proprio il target corretto. E sì, al di là di questo, diciamo che come dicevamo prima, ai ragazzi noi cerchiamo di andare diretti, dandogli delle nuove informazioni e facendo in modo che loro ragionino. Io di solito inizio la conferenza proprio chiedendo ai ragazzi, no? No, scusami,
c'era la domanda del, Sì, se di, fate via vedere WhatsApp. immagini crude Allora, o di cosa vi servite, allora per dare un capita esempio. anche quello, diciamo che l'associazione sul sito noalladroga.it si possono vedere dei bellissimi brevi video dove si promuove appunto cosa ti porta alla droga, e sono delle immagini un po' crude, e anche durante le conferenze diamo dei dati statistici molto cruenti, come si suol dire, perché purtroppo la droga non fa, diciamo, del bene, e quindi ti porta comunque ad avere realtà veramente molto crude e molto drammatiche. E quindi sì, noi lo raccontiamo all'interno delle nostre conferenze, ma partiamo molto con la consapevolezza, cioè noi spingiamo molto sulla consapevolezza. La conferenza è divisa di solito in 3 parti. C'è la prima parte che è tratta un po' diciamo un po' le fake news, i dati falsi che ci sono riguardo alle droghe. Poi c'è la seconda parte che tratta invece cosa fanno le droghe al corpo e come interagiscono col fisico, con la persona, e l'ultima parte che tratta invece il fattore mentale, quindi come interagisce sulla mente, sul cervello, e i danni che va a creare su questo. Perché sembra che la droga ti dia del benessere, perché è una cosa che non si dice o che spesso e volentieri i ragazzi si trovano di fronte, e noi questo lo trattiamo proprio nella prima parte della conferenza, è che tutti i ragazzi sanno che la droga fa male, la droga ti uccide, ti porta alla dipendenza, rovina le famiglie, ti fa spendere una marea di soldi, e chi più ne ha più ne metta. Però poi uno studio del San Raffaele di Milano ci dice che ben l'84% dei ragazzi tra i 14 e i 19 anni fanno uso abitualmente di sostanze stupefacenti ogni weekend. E io Ale. chiedo sempre ai ragazzi: ma se io dovessi andare da dei ragazzi in quinta elementare e gli dovessi chiedere: ma tu, quando arriverai all'età tra i 14 e i 19, farai abitualmente uso di sostanze stupefacenti ogni weekend? Ma secondo voi cosa mi rispondono? Urca. Tutti mi dicono di no. Tutti quanti mi dicono: ma no, assolutamente. Ma perché? Giustamente il ragazzino di 10 anni ha le informazioni che gli ha dato la mamma, la nonna, la zia, i libri, i programmi TV dove la droga fa male, e non faranno mai, loro dicono non deciderò mai di fare uso di droghe, ma perché le informazioni son quelle. Solo che poi ad un certo punto io porto anche il mio esempio, perché io ho un passato di droghe. Io ho iniziato a farmi le canne a 12 anni e porto un po' il mio esempio, no, come ho fatto io a iniziare. Io, come tutti i dodicenni, avevo informazioni che le droghe fanno male, ti uccidono, ti portano alla dipendenza, però poi quello che io ho visto è stata una cosa differente e diversa. Racconto proprio la storia che ero a casa di un mio compagno di classe, stavamo facendo i compiti insieme, questo mio compagno, una persona comunissima e normalissima, inizia a prendere un po' di erba, inizia a rullarsi una canna. Io, per non fare brutte figure, perché non volevo farla, nonostante ero molto intimorito, però non volevo far brutte figure, non volevo fare la figura del fifone che scappava via, ero lì col mio migliore amico, e io dico: vabbè dai, io sto qua tranquillo, non faccio niente, lui lo fa, io non faccio niente. E poi vedo appunto questo mio compagno di classe che inizia a ridere, a scherzare, e diverte tantissimo anche a me. E quindi io qui chiedo ai ragazzi: ma secondo voi ho un po' messo in dubbio tutte le informazioni che io avevo fino a quel momento? Già. E giustamente i ragazzi mi dicono: ma certo, è normale. Cioè, hai informazioni che le droghe fanno male, ti uccidono, ti portano alla dipendenza, e quello che vedi è l'esatto contrario, perché in quel momento il mio compagno rideva, scherzava, si divertiva, e divertiva tantissimo anche me. Quindi io lì ho messo in dubbio tutte le informazioni che avevo fino a quel momento, perché tutto quello che mi era stato detto era al contrario di quello che io stavo notando e vedendo sotto i miei occhi. E quindi a quel punto lì il mio compagno mi dice: ma to prova Oreste, fai 2 tiri. E secondo voi io cosa ho fatto? Ho provato. E sapete qual è la verità? Che quando ho provato, mi son fatto 2 tiri, mi sono divertito come un pazzo, perché purtroppo all'apparenza, o quando tu inizi la prima volta a farne uso, è vero che la droga ti diverte tantissimo, ma poi nell'arco della conferenza spiego anche il perché, in che modo ti diverte e ti sballa in maniera che ti diverte così, e i danni che ti va anche a creare. Quindi E i tipi di divertimento poi
che provi, e purtroppo questo divertimento passa anche dalla violenza sessuale, perché ti senti un superuomo, un super ragazzo, invincibile anche alla polizia. Già, si attacca anche la polizia, si attaccano i passanti, perché ti senti più forte di loro e hai voglia di distruggere ogni cosa. E da qui, certo, la presenza ormai quotidiana dei Maranza nelle nostre piccole e grandi città, e non sappiamo più cosa fare. Perché non partiamo anche da questo tipo di educazione, l'educazione di dire no alla droga, di dirlo ai nostri figli soprattutto e ai nostri nipoti. Non facile, certo, superare quella muraglia, quel muro di mattoni che abbiamo dal punto di vista generazionale. Bisogna saper parlare altre lingue, bisogna sfiorare altre corde in maniera veloce, istintiva, lasciando qualche cosa nelle menti di questi ragazzi. Un lavoro della miseria, difficilissimo. Gli amici di Dico No alla droga ci stanno provando in Lombardia e in tutta Italia. E ricordiamo cosa bisogna scrivere su internet per chi volesse contattarvi, perché qui c'è da agire, non state a fare gli ascoltatori passivi, siate più attivi. Oreste. Allora, sì, si può vedere il nostro sito internet, che è noalladroga.it, e per chi fosse interessato, vuole fare delle conferenze o qualcosa, tendo a specificare, sono completamente gratuite, e il numero di cellulare via WhatsApp è 320 187 2187. Ecco, addirittura ho dato il mio numero di telefono personale, invece dovrei dare quello dell'associazione, però va bene anche quello, va benissimo anche quello. E fategli va complimenti, bene così, perché sì. e questa è un'informazione ormai diventata indispensabile, a mio parere. Vincent, ringrazio anche te, perché il tuo apporto di comunicazione è importantissimo, al di là della mano che dai fisicamente con la tua presenza a questa associazione, ma anche il tuo apporto di musicista infonde, secondo me, tanta positività. In chiusura trasmetteremo questo filmato che dura pochi minuti di Dico No alla droga. È una specie di risposta che vi hanno dato gli alunni, i ragazzi, dopo avervi ascoltati. È un filmato che contiene che cosa? Non so chi vuole rispondere. Ma allora contiene delle frasi che sono tratte dagli opuscolini, che noi distribuiamo ogni anno a migliaia in tutte le varie manifestazioni, per esempio anche all'ultima Strabergamo, per esempio abbiamo, come dire, siamo stati presenti e vinto anche quest'anno come gruppo più numeroso, tra l'altro. Comunque i bambini qui ci hanno donato, hanno creato questo cortometraggio e veramente ci ha emozionato tanto, perché sentire dire queste cose a dei bambini che forse non arrivano a 10 anni di età è bellissimo, è veramente una cosa speciale. Ed è forse la riprova più bella che questi bambini ancora ti ascoltano, ed è una grandissima vittoria avere qualcuno della loro età che ascolta noi grandi. Vincent, Oreste, grazie davvero di essere stati con noi. Grazie a te, grazie a mille voi. a tutti e grazie a tutti gli ascoltatori. Il filmato ve lo propongo io, guardate. Le droghe sono diventate parte della nostra cultura dalla metà dell'ultimo secolo. Nel 1960 queste sostanze venivano pubblicizzate dalla musica e dai mass media, permeando ogni aspetto della società. È stato stimato che 208 milioni di persone in tutto il mondo fanno uso di droghe illegali. Che cos'è un allucinogeno? Gli allucinogeni sono droghe che causano allucinazioni. Coloro che ne fanno uso vedono immagini, sentono suoni e provano sensazioni che sembrano molto reali, ma non esistono. Alcuni allucinogeni producono anche cambiamenti improvvisi e imprevedibili nell'umore di coloro che ne fanno uso. Oddio. Credi che la coca aumenti le tue percezioni e ti permetta di superare te stesso, che sarai capace di controllare le cose. È una dannata assurdità.
Dopo un po' ti dimentichi di pagare le bollette, non ti lavi più, trascuri gli amici e la famiglia, rimani da solo e sei vulnerabile. Ah. Molte volte si parla della droga nel mondo, nelle strade, a scuola, in internet, in TV. Qualcosa è vero, qualcosa no. Molte delle informazioni che senti sulle droghe in effetti derivano da chi le vende. Gli spacciatori che si sono ravveduti hanno confessato che avrebbero detto qualsiasi cosa pur di fare in modo che altre persone comprassero droga. Non farti ingannare, hai bisogno di informazioni a riguardo per evitare di caderci e aiutare i tuoi amici a stare lontani. Che bello. La marijuana è la droga illegale più usata comunemente nel mondo. Un sondaggio condotto nel 2005 ha scoperto che l'11,2% degli italiani tra i 15 e i 64 anni ha fumato marijuana almeno una volta durante il mese precedente al sondaggio. La marijuana viene di solito fumata come una sigaretta, spinello, ma potrebbe anche essere fumata con una pipa. Viene anche mischiata con il cibo o preparata come un tè. Può succedere che i consumatori italiani i sigari sostituiscano il tabacco con la marijuana, cosa che in gergo viene chiamata blunt. Spinelli e blunt a volte sono mischiati con altre droghe più pesanti come il crack. Avete ascoltato Potere al Popolo.